Mi chiamo Mirti e sono un simpatico criceto. Desidero condividere con voi una piacevole avventura estiva. La mia famiglia si è recata a Napoli, ma non mi ha abbandonato. E fu così che mi trovai accolto e circondato da tanto affetto. Proprio nel gruppo 3 Stelle. Mi sentivo veramente a casa mia. Come dimostrano questi video. Tappierolante. Ti tieni in forma? Tappierolante.